Grazie. Le mie diapositive sono in inglese, ma parlerò in italiano. Grazie soprattutto per invitarmi qui, sono molto felice di essere in Roma, che è una bellissima città, e mi ha fatto bene di venire ieri sera alla Fontana di Trevi, comunque, perché stavo un po' male, perché è vero che quando un scientifico o una scientifica, forse ancora peggio, dice delle cose che non piacciono alle autorità, abbiamo problemi, è il mio caso in questi giorni. Comunque, ho passato la mia vita lavorando soprattutto alla IARC per 22 anni, dove mi sono occupato di epidemiologia del cancro. E mi fa veramente male di vedere che durante la mia carriera ho visto raddoppiare il numero di casi di cancro. E adesso ci sono più di 12 milioni di casi all'anno, con 8 milioni di morti, che mi sembra un po' tanto. E questo, come l'ho detto, è stato un raddoppiamento. C'erano solo, quote unquote, 6 milioni 25 anni fa. E tutti, anche quando si tiene conto della popolazione, taglia la proporzione dell'età della popolazione, comunque i tassi stanno in aumentazione. E prendo solo un esempio che è quello dei bimbi, perché i bimbi non sono più vecchi oggi che prima e vanno regolarmente in alto per 1-2% per anno, soprattutto in Italia dove è più importante. E anche se come un medico che ero, è importante che abbiamo fatto progressi nel trattamento, comunque c'è molto troppo cancro, adesso non posso più accettare il cancro. E per che cosa il cancro è aumentato? Si ripensa al cancro fra i bambini, non è una questione di età, non è veramente una questione di diagnosi, anche se è vero che adesso siamo migliori a fare un diagnosi preciso, e non è una questione di screening, perché non si fa in infanzia, a parte del neuroblastoma, ma è una cosa non troppo importante. E veramente il problema è che sì, è vero che c'è più cancro che prima. La gente sulla strada lo sa, i scientifici non sempre, che è una cosa interessante, e i politici fra i due. Se la gente per strada lo dice e ci crede, forse c'è bisogno anche di crederci. Perché comunque c'è questo incremento nel cancro. Non è una questione di genetica, perché la genetica non cambia in 25 anni, è molto troppo corto. C'è la gente ottimista che dice che fra 100 anni forse saremo più adattati all'inquinamento. Io non ci credo, ma uno può crederci. La questione dell'epigenetica ne parlerà Ernesto molto meglio di me, soprattutto in italiano, così lui lascio questa parte, e questo è veramente preoccupante, che se un feto è esposto, questo può cambiare tutta la sua vita, anche quando sarà un adulto. C'è un ruolo, questo non lo nego per niente, del lifestyle, del fatto di fumare, di mangiare male, e di avere dei lavori che sono pericolosi, questo è vero. Ma ci rimane comunque l'effetto dell'ambiente, e per questo penso a una definizione precisa che è quale è il ruolo dei cancerogeni chimici, fisici, biologici che ci sono nell'aria, nell'acqua, nel cibo, nelle cose che usano ogni giorno. E questa è una questione che è difficile di avere risposte precise. E il ruolo dell'epidemiologia etiologica di cercare queste cose delle malattie. Voglio parlare rapidamente di un programma della IARC, che è quello delle Monograph, che si occupa di fare questo legamento fra una cosa e la malattia, e che si basa su tutti gli studi epidemiologici, ma anche sperimentali, e lì ancora c'è Morando ne parlerà, e anche altri studi, per arrivare a una valutazione. E dato che questo programma è stato creato da un italiano, Lorenzo Tomatis,
ha avuto un ruolo molto importante perché penso che fra questo programma è stato possibile prevenire migliaia di casi di cancro nel mondo, perché quando si sa che una cosa è veramente un carcinogeno e che questo si dice con sufficiente autorità di un'organizzazione internazionale, i politici ascoltano forse meglio e questo è molto importante per cambiare anche in termini di azione. Non andrò in dettaglio su tutto quello che fa la monografia perché ci vorrebbe troppo tempo, il tempo non c'è come sempre. Cosa sta guardando la IARC? Non può guardare tutto, ci sono centinaia di migliaia di sostanze da valutare, allora si concentra sulle cose che sono le più sospette e lavora in sottogruppi che sono messi lì, che sono l'epidemiologia, cancerogenicità animale, eccetera. E arriva solo a fare un sommario, una sintesi delle cose più importanti dall'epidemiologia, dei dati sugli animali, per arrivare a una classificazione, prendendo anche in conto altre cose di genetica, genotoxicità, altre tutte queste cose, ma questo è meno importante. Per l'epidemiologia usiamo ancora adesso vecchi criteri che sono stati definiti da Hill nel 1965 per dire che c'è una relazione causa-effetto e anche lì c'è una lista che potete guardare. Alla fine una sostanza viene classificata o come gruppo 1. Lì non c'è nessun dubbio che questa sostanza è cancerogeno per l'essere umano, 2A, 2B e probabilmente cancerogeno, possibilmente cancerogeno, e per questi due è quando c'è meno evidenza che vengono dall'epidemiologia, ma comunque ci sono dei dati. Gruppo 3, che sono le cose che non si possono classificare, ma insisto sempre su questo. 3 non vuol dire che non c'è nessun rischio, è sempre presentato così, soprattutto dall'industria, non è vero. La risposta che dice gruppo 3 è non si sa, e non si sa non vuol dire non fa male. Qui su questa slide vedete i risultati, ci sono più di 100 prodotti, sostanze nel gruppo 1, quasi 302 e più della metà nel gruppo 3. Per rispondere a una domanda del tipo qual è la proporzione dei cancri fra i bambini che sono dovuti a questo ambiente, nessuno ha per adesso cercato a mettere un numero, ma i numeri che ci sono per gli adulti vanno da 0,07% a 100%, così ognuno può dire quello che gli piace. Perché questa differenza? Perché dipende dal posto dove si fa il studio, perché dipende dal cancro, perché dipende di che cosa si chiama sotto l'ambiente e perché dipende anche di chi risponde. Ci sono tantissimi, come l'abbiamo visto 2 diapositive fa, cancerogeni che sono stati identificati e che sono lì. E anche perché comunque questo tipo di domande è molto difficile, perché non basta, è molto difficile conoscere tutte le cose che ci sono nell'aria o l'acqua e forse non è il composto di origine che è importante, ma sono i metaboliti. E perché sono tutti, ognuno a un livello basso. Ma un livello basso, più un livello basso, più un livello basso, forse finisce per fare qualcosa che non fa bene alla salute, soprattutto perché siamo esposti da sempre, da quando eravamo nella pancia della nostra mamma fino alla nostra morte, e che questi diversi prodotti possono anche avere sinergia fra di loro. L'ha detto anche uno degli oratori prima, non siamo uguali,
se siamo un uomo o una donna, e soprattutto l'età è molto importante, e le popolazioni le più a alto rischio sono soprattutto i bimbi, anche prima della nascita soprattutto. La IARC, di solito la IARC ha fatto tantissime cose bellissime, ma è anche capace di fare le cose peggiori. E fra queste cose peggiori metto lì un report che è stato fatto in 2007 sulle cose del cancro, era per la Francia, ma comunque, dove hanno messo lì un tavola, penso di aver dimenticato i numeri, comunque era la tavola dove c'era per l'ambiente 0,07% dovuto all'ambiente, niente, nemmeno 0,1 perché farebbe paura. Ma quando discutono per come sono arrivati a questi risultati, anche loro devono riconoscere che l'85% dei casi fra la gente che non fuma non hanno nessuna esplicazione. E così io penso che forse è good common sense di pensare che un po' di questo 85% sono dovuto a tutti questi cancerogeni che respiriamo, mangiamo, beviamo ogni giorno. Prendo solo un esempio oggi, che è quello di Extremely Low Frequency Field e Electromagnetic Fields, ILF, IMF, che sono classificati dalla IARC come 2B, cancerogeno possibile. Perché? Perché abbiamo un po' di epidemiologia, ma non ce n'è veramente abbastanza per finire in gruppo 1. E ci sono dei dati sulla cancerogenicità sperimentale, ma anche questa non è considerata come sufficiente. Per essere nel gruppo 2E, io penso che sarebbe possibile, perché se voi guardate l'ultima frase che c'è su questa slide, si dice che si può mettere dentro il gruppo 2E una sostanza che ha solo limited evidence in humans, così che non ha un'evidenza sufficiente fra gli uomini, ma comunque si può metterlo lì dentro. Perché è importante? Lo dirò dopo. Tornando alle ILF, che sono le linee a alte tensione, ci sono stati tantissimi studi fatti dal 1980, il primo studio fatto di Wertheimer in Colorado, poi analisi. Che cosa si vedeva già in questi tempi, in questi studi? Che i bimbi che erano i più esposti avevano un rischio più alto, soprattutto di leucemia e in particolare leucemia linfoblastica acute. E di nuovo, adesso cosa c'è di più? Ci sono altri studi e si trova sempre la stessa cosa, che è soprattutto fra i bimbi che c'è un rischio e che è forse più importante per bimbi che non sono tantissimi esposti, i livelli di 0,2-0,3 microtesla, che non è un grande numero, comunque